bastonar mentre colmo d'entusiasmo dai mazzate a destra e a manca più volentieri a manca sei forse caporale tu sei pecorella vesti la giubba e il casco indossa la gente fugge sanguina qua e là ridi pecorella e ognuno scapperà lancia i razzi e genera il pianto ridi pecorella non star lì zitto ridi che la mamma ha fatto gli gnocchi occhi occhi chi chi a a a